Allora, riprendiamo il filo del discorso. Intanto chiedo alla regia se ci mettono in onda anche l'ultima slide, così intanto la leggete, che ci sono i vari punti che poi ribatteremo insieme. Però, giusto per dare la risposta... Sì, sulle tasse. Allora, io credo che dobbiamo fare un'affermazione molto forte, perché altrimenti rischiamo di non essere compresi. Noi non chiediamo di aumentare le tasse, come qualcuno vuol far credere. Noi chiediamo che le tasse le paghino tutte. Come diceva prima Elena, appunto, se tutti pagano le tasse, se tutti pagassero le tasse, saremmo allora, una piccola Svizzera. Esatto, saremmo una piccola Svizzera. Veramente pagheremmo tutti meno tasse. Insomma, questa è la prima questione che credo che, proprio perché non ci sono giustificazioni, perché va adesso tre appunto i servizi, ricordava, come veniva ricordato prima. E c'è una cosa inoltre che a noi ci preoccupa adesso, c'è la questione del cuneo fiscale. Ah, sì. Questo cosa succede con questa operazione? Che rischia di aumentare ulteriormente la divaricazione tra ciò che paga di tasse un lavoratore dipendente e ciò che paga un pensionato. Cioè a parità di reddito il pensionato pagherà più tasse. Ecco, quindi noi diciamo anche su questo al governo: attenzione, non possiamo fare un'ulteriore differenziazione tra le tasse che paga un pensionato e tutti gli altri, perché oggi il pensionato in Italia il pensionato italiano è quello che paga più tasse a livello europeo. Adesso è sempre difficile fare, come dire, dei raffronti, perché ci sono sistemi diversi, sia fiscali che contributivi, eccetera, eccetera. Però se pensiamo che su una pensione di 1.500 euro lordi, un pensionato italiano paga 300 euro di fisco, un pensionato tedesco ne paga 80. Certo, per carità, ripeto, non si possono sovrapporre le due cose in modo sistematico, però dà il conto della differenza. Quindi è chiaro che se sulle pensioni ci fosse un prelievo fiscale inferiore, questo andrebbe a beneficio di tutti. Tra l'altro è una partita di giro, perché dentro all'INPS le tasse che vengono pagate sono solo che un rientro allo Stato, che andrebbe anche a pesare meno rispetto all'Europa, perché quando in Europa si dice che in Italia la spesa pensionistica è molto alta, non si tiene conto di due aspetti. Uno, che è quello che dentro ci sono appunto le tasse, che sono una partita di giro, e l'altro che c'è dentro la partita dell'assistenza, che non può essere messa in conto. Questa è la solita divisione tra... Esatto. Assolutamente. Padoan ha più volte dichiarato che non esiste nessuna correlazione tra il tetto al contante e l'evasione. Dopo qui non entriamo nel merito, perché sono questioni che forse sono un po' specifiche. Io volevo approfittare del tempo a disposizione, pochissimo rimasto. Donna, cosiddetta opzione donna, cosa vi risulta? Non so chi chiederlo. Ma insomma, l'opzione donna è uno dei temi che è molto sentito dalle lavoratrici, e il governo negli incontri che si sono svolti con il sindacato ha confermato che mantiene, che proroga. E non è la soluzione di tutti quanti i problemi che noi abbiamo, anzi sappiamo che è molto penalizzante, quindi non è la risposta corretta, anche se può andare incontro a alcuni bisogni. Infatti noi chiediamo che ci sia una vera riforma della Fornero, perché non c'è una flessibilità in uscita. Con questa legge che abbiamo noi sulle pensioni, il sistema di uscita non tiene conto né dei percorsi lavorativi né dei lavori che sono più pesanti. Ci sono dei lavori rispetto ai quali non si può continuare in tarda età, andare sui tetti, a fare lavori edili o di altra natura, anche il lavoro di cura è molto pesante. E quindi bisogna che venga introdotta una vera flessibilità di uscita, anche perché sappiamo che se uno esce prima già incassa di meno di pensione, quindi c'è già un meccanismo che penalizza in qualche misura quello che uno va a percepire, ma deve essere una scelta che ritorna nella disponibilità dei lavoratori e delle lavoratrici, senza dover avere come unica alternativa quella che è l'opzione donna, che veramente, per quanto riguarda le lavoratrici attuali,
incide per il 30% di pensione, quindi uno viene penalizzato per il 30%, quindi è proprio una risposta alla disperazione, non è la risposta strutturale di cui abbiamo bisogno invece. Quindi noi incalziamo il governo per una riforma vera, perché finora hanno fatto solo dei piccoli aggiustamenti, ma nessuno ha affrontato il tema della riforma pensionistica, per dare risposte a chi è in pensione adesso, quindi con il mantenimento del potere di acquisto delle pensioni, perché chi è al lavoro rinnova il contratto. I pensionati hanno solo l'aggancio della rivalutazione, quindi noi dobbiamo anche mantenere per evitare che uno che è in pensione diventi povero come sta avvenendo. Abbiamo più di 800.000 persone povere in Veneto, non è che ne sia poco. Siamo in chiusura? Il nostro invito è che il giorno 16 ci sia una grande partecipazione. Ci sia una grande partecipazione, soprattutto che le persone ci seguano e ci appoggino su queste nostre richieste che riguardano, ripeto, tutto il Paese, non solo i pensionati. E stiamo raccogliendo le firme per la legge sulla non autosufficienza, quindi saremo presenti unitariamente nelle piazze, nei mercati, per raccogliere le firme, proprio per dare forza anche alla manifestazione del 16, per dimostrare anche al governo, ai partiti, alla politica, che c'è una volontà forte nel Paese per avere una legge di dignità dei cittadini, una legge di civiltà che riguarda tutti, riguarda gli anziani ma riguarda anche chi lavora, e perché si spera tutti diventeremo anziani. Infatti, benissimo, io vi ringrazio, affronteremo ancora questi temi, parleremo anche del discorso più regionale delle IPAB, quindi un altro tavolo aperto, non so neanche se è un tavolo aperto, staremo a vedere, comunque è un'altra questione molto importante, sentitissima anche da voi perché ci scrivete tanto al riguardo, i sindacati se ne stanno occupando, ringraziamo i nostri amici dello SPCGL del Veneto, appuntamento come sempre alla prossima, grazie. Grazie a voi. Grazie. Arrivederci.